Un giorno Gesù arrivò in una città chiamata Cesarea e domandò ai suoi discepoli: chi dice la gente che io sia? I suoi discepoli gli risposero: alcuni Giovanni Battista, altri Elia, altri Geremia o uno dei profeti antichi. E Gesù guardò i 12 e domandò loro: e voi chi dite che io sia? Sapete, Gesù non è interessato con ciò che il mondo pensa di lui, perché se noi andassimo ad analizzare ciò che il mondo pensa di Gesù, per alcuni Gesù non è mai esistito, per altri invece Gesù era un rivoluzionario, per altri ancora invece Gesù è solo uno spreco di tempo. Ma Gesù non è interessato con ciò che il mondo pensa di lui. Infatti egli guardò i 12 e domandò ai 12: e voi chi dite che io sia? Simon Pietro gli rispose: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Noi che conosciamo la Bibbia sappiamo che Gesù è il liberatore che era stato promesso a Israele, che Gesù è il Cristo, che Gesù è il Messia. In Atti degli Apostoli, capitolo 4, versetto 12, sta scritto: in nessun altro è la salvezza, perché non vi è sotto il cielo nessun altro nome che sia stato dato agli uomini, per mezzo del quale noi dobbiamo essere salvati. Gesù è l'unico nome che è stato dato all'uomo, per mezzo del quale l'uomo deve essere salvato. Gesù è il Cristo, Gesù è il Messia. E voi, chi dite che egli sia?